Buon pomeriggio a tutti, sono Alfonso Genchi, presidente dell'Accademia della Lingua Siciliana e oggi passeremo un'oretta e un quarto, un'oretta e mezza assieme parlando appunto di lingua siciliana. Avremo numerosi ospiti, abbiamo ideato questa diretta perché oggi, sabato 17 gennaio, è la giornata nazionale del dialetto e delle lingue locali che è stata istituita molti anni fa dall'UNPLI, Unione Nazionale Pro Loco d'Italia, che appunto raccoglie un po' tutte le pro loco sparse sul territorio italiano ed è un'associazione che è molto sensibile alle lingue locali e, a parte l'istituzione di questa giornata, prevede anche un concorso, dei premi per chi scrive nella propria lingua locale. Bene, io direi di iniziare subito, però prima vorrei dirvi una cosa che è anche un po' in un certo senso il compleanno dell'Accademia della Lingua Siciliana, perché l'Accademia della Lingua Siciliana nasce nel 2017, però viene per la prima volta presentata pubblicamente a Palazzo Reale a Palermo proprio in questa occasione nel 2018, quindi diciamo che sono passati 8 anni dalla presentazione dell'Accademia della Lingua Siciliana. A tal proposito vorrei ricordare che in quell'occasione, quando partimmo, era ancora in vita il caro Santo Trovato. Nel 2017 fu uno dei promotori della nascita dell'Accademia della Lingua Siciliana nella riunione di Caltanissetta, in cui si incontrarono persone che prima non tutte si conoscevano, perché l'Accademia nasce su Facebook, nasce grazie a un gruppo che ideammo proprio perché si sentì la necessità di costruire qualcosa, fare qualcosa per la lingua siciliana, che come tutti sapete è stata dichiarata dall'UNESCO una lingua in pericolo. Bene, detto ciò, vediamo se abbiamo già con noi qualcuno degli ospiti. Sì, abbiamo un bel po' di ospiti, vediamo un po', allora come iniziamo. Devo dire che accanto a me ci sarà il vicepresidente dell'Accademia della Lingua Siciliana, che è Marco Lodico, e che invito subito a salire sul palco. Marco, ci sei? Sì, mi senti? Ti sento benissimo. E allora, con Marco, io e Marco staremo qui tutto il tempo, ci sopporterete per tutto il tempo, mentre si alterneranno gli ospiti. Marco, prima di presentare i primi ospiti, volevi dire qualcosa? Non lo so, sei arrivato in questo momento, non abbiamo preparato nulla, sapete, sì, no? Le nostre dirette sono improvvisate. Io addirittura sono in macchina perché sto accompagnando mio figlio al parchetto. Perfetto, più improvvisato di così. Improvvisato così al massimo. E allora Marco, io ti voglio far ascoltare una cosa, poi mi devi dire se l'avevi mai ascoltato. Allora, vediamo di mandare in onda una cosa che mi è piaciuta un sacco, devo dirvi. E allora, vediamo se ci riesco a mandarla in onda. Eccolo qui. Partiamo. A Sabinerica si racconta, il podcast che vi racconterà le fiabe, le novelle e i racconti popolari siciliani. Si racconta è un viaggio tra le storie di voci antiche che rischiano di perdersi nel tempo, storie di re e regine, di popolane abili e astute, di incantesimi da sfatare, uccelli magici, mamme draghe ingorde e di diavoli dispettosi. Shuru si va! Saggezza e mistero che ha segnato l'anima della Sicilia. Ogni puntata sarà un affascinante viaggio immersi nei suoni, nei colori, nei profumi dei paesaggi siciliani, dove si entra e si esce passando attraverso le emozioni dei personaggi, trasportandovi in una dimensione senza tempo che spalanca altri mondi.
Si racconta è un podcast ideato e interpretato da Miriam Mangiarotti, registrato e prodotto da Dario Castiglione. In questa puntata ti racconterò la filastrocca di La Grassa di Lu Basilicò, che fu raccontata da una donna di Ficarazzi. Una volta si racconta che c'era un padre che aveva una figlia che si chiamava Rosida e la mandava a studiare a casa di una maestra, perché a casa non aveva nessuno. Questa maestra aveva una terrazza che stava di rimpetto al re. Questo re aveva un figlio che si affacciava sempre verso quella terrazza. Un giorno Rosida si trovava affacciata a cantare ton ton toron ton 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 toron ton ton. E il reuccio le chiese: Rosida tontoronto, quanto pampini c'enta Lu Basilicò? Rosida non gli seppe rispondere e se ne andò dalla maestra tutta confusa. La maestra le chiese: Chi hai? Rosida le rispose: Ma titolo figlio di lu re, Rosida tontorontontò, quanto pampini c'enta Lu Basilicò? E tu, se naugia vota illu ti spia, ci dici. E tu, re incoronato, quanto sti dicenta lu sti dato? Bene, Marco, avevi mai sentito? Dimmi. Avevo avuto modo di sentirlo perché, cioè, di questa iniziativa più che altro perché l'avevo vista nel post pubblicato dall'Accademia. Nella pagina Facebook dell'Accademia. Sì, nella pagina Facebook dell'Accademia avevo visto che c'era questa iniziativa e avevo cominciato ad ascoltare un pezzo di questo si racconta. Quello che mi fa pensare è che da quando abbiamo cominciato io e te negli anni a organizzare eventi su queste tematiche, diciamo, credo che le cose siano cambiate notevolmente, che ci sia un interesse per la lingua e una varietà di proposte che cominciano a essere anche proposte di qualità e interessanti. Ma lo vediamo, l'abbiamo visto forse anche ora all'ultimo X Factor, dove si è presentata Delia Buglisi imponendo la volontà di cantare in lingua siciliana e manifestando proprio il proprio legame con la lingua. L'abbiamo visto con Carmen Consoli, che ha fatto un disco dedicato interamente a testi in lingua siciliana, e lo abbiamo visto anche con Rosalia, che in un suo ultimo disco ha rappresentato varie lingue minoritarie, e una delle lingue che ha utilizzato regionali che ha utilizzato è proprio quella del siciliano, quindi c'è un grosso interesse per la lingua nostra. Non c'è alcun dubbio, Marco. E allora, noi salutiamo tutti quelli che ci hanno salutato. Ricorda a chi ci sta seguendo che può interagire, come in tutte le dirette dell'Accademia della Lingua Siciliana, si può interagire, si possono porre domande agli ospiti, a noi, tutto quello che volete fare. Ovviamente noi cercheremo di salire qui sul video le domande più interessanti, se ce ne sono troppe, quindi ci scusiamo se magari non tutti vedranno la loro domanda o il loro commento qui sul video. Ma iniziamo subito con gli ospiti. E chi possono essere gli ospiti dopo aver ascoltato questo inizio, perché è solo un inizio, chiaramente, attenzione, era l'inizio di una delle fiabe, dei racconti del P3. Chi volesse tra l'altro ascoltarla tutta può andare su vari canali, avete visto, no? C'erano i canali, ma devo dirvi che da pochissimo c'è anche il canale YouTube di Si Racconta. Cos'è Si Racconta? Ce lo diranno gli ideatori, i protagonisti, che sono esattamente, vediamo se sono con noi, sì, sono qui con noi, collegati, sono Miriam Mangiarotti e Dario Castiglione. Ciao ragazzi. Ciao. Complimenti eccezionali, veramente. Quando io per la prima volta ho ascoltato il podcast sono rimasto
scioccato positivamente, perché è fatto benissimo. Vi devo fare i complimenti sia a Miriam, che è la voce narrante, sia a Dario, che è un po' il tecnico, no? Si occupa di tutto ciò che è la realizzazione tecnica del podcast. Ma vi posso fare una domanda? Come vi è nata questa idea? Cioè, com'è che all'improvviso avete pensato facciamo un podcast? Intanto ciao Alfonso, ciao a Marco. Sabini Rica a tutti. Ciao. Sabini Rica. Adesso parla lei. Qua rispondi. Allora, Si racconta podcast nasce nel 2024, mentre io e Dario stavamo attraversando il Peloponneso a bordo del nostro minivan camperizzato. Noi viaggiamo su un Mercedes Vito 2000 e il sottofondo di questo viaggio on the road è stato un podcast di mitologia che ci ha tenuto compagnia con le storie degli dei, delle antiche divinità, e lì ci è venuta l'idea, mentre tornavamo in Sicilia, che sarebbe stato bellissimo poter viaggiare in Sicilia, in questa meravigliosa isola, con un sottofondo di racconti popolari siciliani, e lì immediatamente siamo andati a ripescare Giuseppe Pitrè, che avevamo già conosciuto almeno 10 anni prima. Ecco, quindi le idee arrivano nel corso degli anni. Bellissima iniziativa, veramente. Tutti i siciliani va visto a ringraziare. Io ogni tanto guardo i commenti per vedere se c'è qualcosa da salire qua nel video. E allora vi volevo chiedere un'altra cosa. Voi avete esperienze in campo di recitazione, in campo di produzione, oppure è la vostra prima esperienza? Perché davvero siete bravissimi, quindi mi chiedo com'è che siete così bravi, insomma. Allora, a questa domanda risponde Dario. Noi non siamo non siamo attori, ma veniamo dal mondo dello spettacolo, quindi comunque abbiamo sempre masticato di spettacolo, di arte, di attori. Io faccio questo lavoro, faccio il tecnico del suono, lei ha una bella voce, abbiamo rispolverato queste fiabe appunto durante questo viaggio, ci è venuta questa idea e abbiamo fatto una prova. Il primo episodio lo abbiamo fatto in 2 mesi probabilmente, provando, riprovando. Abbiamo trovato la chiave e siamo andati, semplicemente. Benissimo, benissimo. Ma quando io con l'Accademia abbiamo deciso di pubblicizzare, insomma, Si racconta, e abbiamo fatto quel post che ha visto anche il vicepresidente, devo dire che ha riscosso molto successo, non solo dai vari mi piace, dai commenti, ma anche ci hanno scritto in privato alcune persone, e vediamo se oggi verrà qui in studio una di queste persone che ci ha scritto in privato e che ho voluto invitare. Vediamo se riuscirà a essere presente. Tra non molto dovrebbe essere qui tra noi. Marco, vuoi dire qualcosa? Tu hai qualcosa da dire? Sì, una curiosità: se già loro hanno previsto una serie oltre quella delle fiabe del Pitrè, cioè hanno previsto di fare di utilizzare altri testi, altre chiavi di lettura, o se al momento si concentreranno su questa tipologia di racconti? Noi, dopo Giuseppe Pitrè, avremmo il piacere di raccontare Laura Gozenbach, che è stata un'altra grande, immensa raccoglitrice di fiabe siciliane.
però ha fatto un lavoro un po' diverso dal P3, in quanto donna non siciliana, ma di una famiglia di origine tedesca. E probabilmente lei ha saputo raccontare, raccoglieva e non metteva i filtri che magari un nativo siciliano può mettere nei racconti, e quindi vorremmo continuare con Laura Gozenbach, ci piacerebbe almeno. Chiaro, dietro c'è un lavoro immenso e c'è bisogno di tantissimo tempo per realizzare un solo episodio. E quindi magari stiamo pensando a una seconda stagione, non sappiamo in realtà ancora. Ci sono ancora talmente tante fiabe che vorremmo raccontare, che non so quando arriverà questa seconda stagione. Cioè noi ogni giorno diciamo dobbiamo fare quest'altra. Sono quindi, tutte bellissime. Continuiamo a crescere in numero di fiabe. Quindi già avete una scaletta già precostituita? I primi 4 era una scaletta, Okay. non ci siamo andati poi, quindi stiamo continuando a studiare, perché dietro c'è una traduzione, noi traduciamo direttamente dagli scritti del P3. Che non è roba semplice, tra l'altro, perché è un siciliano del 1875, quindi quindi una prima sì. lettura, poi una traduzione, cerchiamo di comprenderla anche noi, perché c'è un siciliano un po' più antico e molto spesso è un po' conturcionato, non riusciamo a decifrarlo immediatamente, quindi il processo è lungo di traduzione, e poi dobbiamo comunque fare una sorta di scrematura per non fare delle puntate troppo lunghe, ripetitivi, troppo lunghi. Sì. Io non so se avete pienamente coscienza di quello che state facendo, perché quello che state facendo è importantissimo da tanti punti di vista. Innanzitutto perché fate conoscere questi racconti popolari che altrimenti veramente pochissime persone conoscerebbero, perché purtroppo i libri del P3 bellissimi non si leggono, non si studiano a scuola. Questo è uno scandalo veramente per la nostra regione. Quindi un lavoro culturale di tramandare dei testi che fanno parte del popolo, fanno parte della Sicilia, ecco, un lavoro culturale immenso. Poi state facendo anche, secondo me, state offrendo uno strumento didattico a chi? Soprattutto a quei genitori che sono ogni giorno sempre di più, che hanno deciso di fregarsene delle istituzioni, che ignorano la lingua siciliana, che come tutti sanno non è riconosciuta né dallo Stato italiano, da nessuno, no? A differenza di tante altre lingue locali che esistono in Italia. E quindi se ne fregano e vogliono trasmettere la lingua siciliana ai propri figli. Quale cosa più bella di ascoltare una fiaba, un racconto in cui il bambino può sviluppare l'immaginazione, perché oggi i nostri figli sono buttati sempre sui video, sui tablet, sui computer, sui telefonini. L'immaginazione loro sta morendo, perché tutto vedono. Invece sentire un racconto ha il fascino che lascia il bambino immaginare, la fantasia sviluppa, quindi è una cosa bellissima. Devo dire che la scelta che avete fatto di non fare tutto il racconto in siciliano, magari qualcuno la criticherà, qualche estremista della lingua siciliana, di chi vuole tutto in siciliano. Io invece sono totalmente d'accordo, perché proporla tutto in siciliano sarebbe stato troppo forte per chi ancora non è abituato, e noi dobbiamo avvicinare al siciliano quelli che non sono ancora abituati. Gli estremisti, chi se ne frega, già sono immersi nella lingua siciliana. Qui dobbiamo fare appassionare alla nostra lingua chi di ca sa scurdare, chi di ca ancora pensano che è una lingua di serie B, e quindi la cosa va fatta gradualmente. Quindi complimenti anche per questa scelta che avete avuto. Tra l'altro vi devo dire una cosa, una curiosità: il primo racconto che avete pubblicato sul podcast Si Racconta, se non ricordo male, è lo stesso che io uso come dettato, lo stesso racconto che io uso come dettato nei corsi di lingua siciliana che facciamo con l'Accademia o con altre associazioni con cui collaboriamo.
e chiedo di Sarina, che però il P3 scrive in una maniera, perché ai tempi il diminutivo era Santaedda, giusto? E voi giustamente avete scritto Sarina, avete detto Sarina, perché se no i cristiani non avrebbero capito niente, chi è sta Santaedda. E poi tra l'altro veramente questo racconto, la storia di Si racconta, Lucunturi Si racconta, è intorcioniato. Noi abbiamo voluto prendere questo titolo Si racconta podcast, che fa proprio riferimento al primo racconto che Giuseppe P3 scrive, con il quale inaugura la sua raccolta, perché è 3 minuti di episodio, è brevissima, una storia proprio breve, ma secondo me dentro Si racconta c'è la chiave di lettura di un popolo intero, quello siciliano, è troppo intorcioniato, e Sarina ne esce una rappresentante meravigliosa. Esattamente. Intanto io ho visto che è arrivata la professoressa Rosalba, un attimino che la facciamo salire sul palco. Eccola, la professoressa Rosalba De Cesare, che era proprio quella persona di cui vi parlavo, che ci ha scritto in privato, è rimasta, ma lasciamolo dire a lei. Professoressa, cosa ha provato quando ha ascoltato il podcast di Si racconta che abbiamo pubblicato sulla pagina Facebook dell'Accademia? A me è piaciuto molto, anche per il suono, perché io sono salentina, però diciamo, come parlando col presidente, ci sono delle affinità, no? Diciamo non di linguaggio, di suono, penso. E quindi mi ricorda l'infanzia, mi ricorda tutte le favole, le storie che per fortuna mi hanno raccontato e che io, come ho potuto, ho raccontato anche ai miei bambini. Io non sono una prof, sono una maestra, insomma, della scuola dell'obbligo, quindi grazie per la cosa. E quindi ho avuto contatto con bambini che non erano abituati ad ascoltare le favole o anche i racconti o anche la storia. Si parla di storia, loro anche la storia si può raccontare e si può, diciamo, non appiattirla, però arricchirla, no? Rendendola racconto, ricerca. E i bambini, soprattutto i bambini di città che non hanno la fortuna di avere i nonni, di aver avuto i nonni, non hanno questa esperienza. Ecco perché a me diciamo, è piaciuto molto e mi piacciono in generale. Poi tra l'altro sono una cultrice delle favole di Calvino, della raccolta delle favole di Calvino, no? In cui si vedono tutte le traduzioni, anche quelle del P3, quelle abruzzesi, quelle siciliane, quelle diciamo pugliesi, e quindi diciamo fanno parte di me queste storie. Fanno parte di tutto il mondo, è proprio il genere letterario della fiaba, e lo dice anche Calvino, sì. Ovviamente. È un filo che unisce tutti noi, per questo la fiaba è importante da tramandare, e noi abbiamo una lingua stupenda, noi siciliani, che va assolutamente protetta, assolutamente. Sì, sì. E allora io prego. Sì. No, dicevo anche i racconti di vita vissuta, che anche se non sono favole, diciamo, molto antiche, sono dei racconti di vita vissuta che ogni tanto ritornano, anche non dico nei proverbi, no, nei detti popolari, si scopre un racconto, qualcosa che magari certamente ci fa tornare, no, in quella realtà, sì. Certamente. Io ho invitato la maestra Rosalba per vari motivi, sia perché aveva inviato questo commento dopo aver ascoltato il podcast Si racconta, sia perché è salentina, perché voi sapete io amo i salentini, anzi colgo l'occasione per salutare tutti i salentini che sono in ascolto. Non so se ci sarà anche l'attore Pascal Pezzuto, la professoressa Tiziana Coppola, non so, mi dimentico qualcuno certamente e mi scuso, la professoressa Carrozzo, ma colgo l'occasione anche per salutare chi ci ascolta dalla Calabria, come il professor Rocco Tassone, che è veramente un uomo di grande cultura, che si è dedicato anche lui a raccogliere
alcuni racconti, alcuni detti, e ha addirittura fatto un vocabolario del suo paese natio. Stiamo parlando chiaramente del dialetto calabrese. Sapete che il dialetto calabrese e il dialetto salentino vengono considerati nella stessa famiglia del siciliano, come meridionale estremo o addirittura come lingua siciliana secondo l'UNESCO. Infatti hanno il codice SCN, tutti questi dialetti, diciamo. E quindi, c'era anche un altro motivo per cui ho invitato la maestra Rosalba De Cesare, perché oggi, giornata indetta dall'UNPLI, vi devo dire una cosa. Già in apertura di diretta ho detto che l'UNPLI non organizza soltanto questa giornata, ma anche dei premi. Si possono spedire dei racconti, delle poesie, ci sono diverse sezioni in dialetto locale o in lingua locale, e la maestra De Cesare ha vinto il secondo premio nella categoria poesie in dialetto inedite. Quindi concludiamo questa prima parte della diretta con Si racconta, ascoltando, se siete d'accordo, questa poesia in dialetto salentino che ha vinto il premio dell'UNPLI. È stata premiata a Roma in una sede prestigiosa, come ogni anno accade. Rosalba, a lei la parola per declamare la sua poesia. Grazie. Allora, questa poesia si intitola Moi stau a mare. Ora sono al mare, la traduzione. Allora, Moi stau a mare. Lo sole è cauto, le onde sunto de oro e d'argento. L'umare errante, l'uiento canta, giocano i piccini con l'acqua dell'umare. Passano dovagnoni, imbrazzati e innamorati. Guardo l'umare, esce una nave, pare che cammina piano, come l'aeroplano che ha in cielo, sopra di me, pare che scrive. Per un attimo lo tempo si è incantato, per un attimo non hagio più pensato. Passa un marocchino e sulla mano mi impoggiano un bracciale, piano piano. Grazie Rosalba, intanto stiamo vedendo la traduzione per chi non avesse capito qualche parola, ma vi siete accorti tutti quanti della similitudine tra il dialetto salentino, che poi anche lì varia da zona a zona. Questo non è il più simile che c'è al siciliano, perché qui le E finali sono mantenute. Le E finali, come sapete in siciliano non c'è nessuna parola che finisce con la E, a meno che non sia accentata, e quindi questo non è tra i dialetti salentini il più simile, però lo capiamo tranquillamente tutti, credo. Questo è... Intanto ci salutano anche dalla Proloco di Valderice, poi vedrete perché Valderice c'entra con questa nostra diretta, ma vedremo più avanti. E allora io veramente vi ringrazio tutti, ringrazio Miriam Mangiarotti, Dario Castiglione e Rosalba De Cesare per aver accettato l'invito a comparire in questa diretta, e vi ringraziamo per tutto quello che fate per la vostra lingua, la nostra lingua, si può dire, perché anche il salentino fa parte della famiglia. Quindi veramente grazie, e penso di parlare a nome di tutti, non soltanto a nome personale, non soltanto a nome dell'Accademia. Volete dire qualche cosa per concludere?
Se non Noi volete dire niente... ringraziamo tantissimo per averci invitato, per diffondere Si racconta, ci avete fatto fare tantissimi ascolti, ci avete fatto ascoltare a tutto il mondo, abbiamo avuto ascolti in Argentina, in Brasile, negli Stati Uniti, in tutta Europa, quindi vi ringraziamo veramente tantissimo. Siamo nati l'altro ieri e anche grazie a voi abbiamo avuto una super diffusione in tutto il mondo, quindi grazie. Vi auguriamo buona fortuna. Chiudiamo questa prima parte con la maestra che voleva dire qualcosa. Dico grazie, la ringrazio Presidente, perché è stata veramente una gioia partecipare e vedere tutte queste persone, conoscere queste persone che insomma che hanno questa sensibilità. E volevo dirle, per il dialetto, il mio dialetto con cui scrivo è quello di Leccese, cioè molto vicino alla città, non è dell'entroterra, quindi del quasi centro, perché io da piccola sapevo riconoscere le 1000 sfumature, che sono tante, no, dei dialetti di tutto il Salento. Il mio fa parte di quella zona lì, diciamo. Grazie. Vi invito a rimanere collegati mentre vi devo togliere dallo schermo per fare posto agli altri. E allora, grazie. Ciao a tutti. E allora, vediamo di passare alla seconda parte. Ci saranno 3 parti perché ci sono 3 gruppi di ospiti, diciamo. Vediamo di passare alla seconda parte che prevede, vediamo come la facciamo partire questa seconda parte. La facciamo partire così. Marco, sei pronto? Siamo pronti? E allora ascoltiamo. No, ma no, ho cambiato idea. Facciamola partire presentando la persona. È con noi colui che coniuga in maniera magistrale la tradizione e la modernità per la lingua siciliana, coniuga tutto ciò che è patrimonio del passato, proverbi, detti, modi di dire, racconti, con la tecnologia moderna. E tra noi chi? Gaetano Mocciaro. Gaetano, benvenuto. Veramente, Gaetano, io ti ho presentato così perché sei una persona straordinaria, quello che stai facendo è incredibile, è l'autore, l'ideatore, il padre di Amuninni, che è una rivista che è digitale, è consultabile online, è scaricabile, ma io vi consiglio di consultarla più che scaricarla, perché se la consultate sono presenti alcune funzionalità, alcune funzioni che si perdono poi invece nella versione in PDF, quindi andate a vedere sta rivista. Prima di andarla a vedere assieme, perché vediamo se riusciamo a vederla assieme questa rivista, condividendo lo schermo, prima volevo chiedere a Gaetano come cativini questa idea, pure a te, a stessa domanda, no? Un giorno ti sussisti e hai deciso di creare Amuninni, come fu? No, il discorso della rivista è stata un po' una conseguenza temporale, anche grazie a te che mi hai dato suggerimenti, mi hai dato consigli, mi hai fatto riflettere, e poi alla fine ho pensato di mettere assieme tutti i tasselli, compreso le mie competenze, e è uscito fuori questa cosa, che spero di mantenere il più possibile. L'altro impegno, tu non l'hai detto, è la chat, che già raccoglie 220 persone, mi pare, ai quali diamo in pasto il più possibile il nostro modo di parlare, la nostra lingua, che è arrivata, diciamo, a me in maniera improvvisa, se qualcuno mi avesse incontrato 2 anni fa, e mi avesse detto mi avesse predetto quello che sto facendo, gli avrei riso in faccia, perché nulla avrei potuto pensare più che questo. Invece è diventata realtà. Adesso i miei pensieri sono soprattutto in questo ambito, cercare di potenziare, di diffondere in quelli che, come giustamente hai detto tu, non tanto i diamanti della lingua come siamo qui riuniti,
che è inutile potenziare la lettura a queste persone, l'ascolto a queste persone. È importante coinvolgere invece gente che oggi era un po' come me tempo fa, cioè gente che non immaginava affatto la bellezza, ma soprattutto l'importanza della conservazione della lingua. La lingua è quello strumento attraverso il quale poi non si dimenticano i proverbi, quindi la saggezza, non si dimenticano le poesie, non si dimenticano i racconti, non si dimentica tutto quello che... Senza la lingua tutto questo non ha significato. Ecco perché io mi sono impegnato in questo senso, perché con la lingua in certo senso ci so fare, perché essendo stato un ex docente, quindi conosco bene l'italiano, so parlare perfettamente in dialetto, in lingua siciliana. Dico dialetto perché ognuno delle parlate del siciliano non è una lingua, è un dialetto. Invece quello che studia Fonso, giustamente, è una specie di sintesi di tutti i dialetti, cercando di far valere quello che è il modo migliore di concepire questa lingua vera e propria. E io sono un umile servitore di Fonso, servitore, cioè ascolto tutti i suoi suggerimenti. Prima di mandare spesso i nostri testi online, passano da Fonso per la sua revisione. E allora Gaetano, volevo vedere assieme a te, assieme a chi ci sta ascoltando, un numero di Amuninni per far vedere a chi non lo conoscesse come è fatto e le funzionalità che ci sono. Vediamo se ci riusciamo a sfogliarlo assieme. Questa è la prima pagina. Si clicca, vediamo se ci riesco a farla andare avanti, si clicca in basso a destra sulla qui, ecco, e si apre la rivista. Ogni volta che vogliamo far andare avanti la pagina, clicchiamo così. Negli ultimi numeri c'è addirittura un indice per cui uno può cliccare, ma poi questo lo vedremo. E qui c'è per esempio un primo articolo. L'articolo non è solo scritto, è anche con un audio. Vediamo se riusciamo ad ascoltarlo. Non so se si sentirà. Vado indietro. Allora, qui no, in questo caso qua, ecco. Qua nella freccia, sì. Vediamo. Passare la nottata, maniera di dire. Ecco l'espressione da sopravvivenza siciliana. Passare la nottata non è solo dormire, ma sopravvivere a un... Bene, penso che avete sentito. Poi addirittura in alcuni numeri, in alcuni articoli, c'è un quiz che serve per capire se si è compreso il testo. È una cosa utilissima per chi soprattutto non è siciliano, non capisce bene il siciliano. Penso a molti che consultano Amuninni dall'estero, che sono siciliani di seconda generazione. Quindi c'è la possibilità di fare questo test su 8 domande. Cosa significa letteralmente passare la nottata in siciliano? C'è in varie lingue, quindi se sei spagnolo clicchi su espagnol e te lo fai in spagnolo, se sei inglese in inglese, se sei francese in francese, e rispondi e poi alla fine vedi quante risposte giuste hai dato e quante invece ne hai sbagliate. Quindi diciamo che Amuninni è una rivista multimediale, si può dire così, Gaetano? Esattamente, la multimedialità è la sua caratteristica principale. In genere una rivista, quando uno pensa a una rivista, pensa a una rivista cartacea, quindi è solo da leggere, da sfogliare. Invece qui è da ascoltare, da lavorarci, ci sono le traduzioni, non hai fatto vedere le traduzioni di ogni articolo, è tradotto in 4 lingue. E poi commentato, c'è il glossario importantissimo, ogni articolo ci sono tutte le parole in siciliano tradotte in italiano, in inglese, in spagnolo e in francese. Ecco, per fare una rivista del genere ci vuole un sacco di tempo.
Infatti fino a qualche anno fa, ce lo immaginiamo. E anche pazienza ci vuole. Ci vuole pazienza, tanta attenzione, eccetera. Invece noi, io e Fonso, soprattutto i miei collaboratori lettori più che attori, ci riusciamo in pochi giorni, ecco. Grazie al fatto che utilizziamo tutti gli strumenti che ci sono a disposizione oggi con l'intelligenza artificiale, strumenti per la traduzione, strumenti per la sintesi, strumenti per costruire, per fare un glossario in diverse lingue, strumenti per soprattutto per le immagini, per i video, perché ci sono un sacco di video pure dentro la rivista, non solo. Io penso che se oggi non ci adeguiamo a quello che è la richiesta della gente, tutti, anziani, giovani, adulti, tutti davanti a un telefonino, non vogliono studiare, vogliono divertirsi soprattutto. E quindi quello che noi proponiamo dal punto di vista culturale non deve essere una cosa noiosa, deve essere una cosa piacevole, spesso ironica, spesso, come dire, con un po' di satira, con un po' di umorismo. È la caratteristica di Amoninni questa. Io spero così, anche con le immagini stesse, cerco di trasmettere questa possibilità, cioè questa sensazione. Se uno non vuole leggere, già guardando l'immagine ha capito il significato. Se poi l'immagine non incuriosisce al punto di ascoltare o di leggere tutto quanto, allora abbiamo fatto un grande lavoro. Ripeto, il nostro pubblico più importante da seguire è proprio il pubblico che casualmente finisce su queste risorse culturali, perché chi invece ha bisogno, ha voglia di studiare, ha tante opportunità. Poi rivolgersi a Alfonso e quello ti metterà a posto. Gaetano, c'è una domanda e sveliamo una cosa, dice Amoninni o Amonì? E allora in realtà vi devo dire che Gaetano all'inizio aveva ideato come nome Amonì, però io ci dissi sta nascendo un calendario Amonì, che va a fare due Amonì, li confondevo. E allora che quello lì se la facciamo Amoninni. Come sono due modi diversi ma corretti esattamente. Quindi questa è la storia del nome Amoninni. In realtà all'inizio era Amonì, ma non so se tutti sanno che l'Accademia ha lavorato a un calendario, perché una casa editrice che si occupa di calendari in tutti i dialetti locali ci ha proposto di farne uno in siciliano e l'abbiamo chiamato Amonì, e quindi questo era il discorso Amonì, Amoninni, già esisteva un Amonì, è un calendario del 2026 ancora disponibile, credo nel sito della SIGEM. E allora Gaetano, stiamo per concludere, era prevista la conclusione di questa fase della diretta alle 16:15, abbiamo ancora un minuto. Il prossimo numero quando esce? Ora tu mi dirai domani mattina. Dipende da me, ecco, sveliamo un grande segreto. Devo fare la revisione, a breve uscirà. Prima della fine di gennaio esce il volume 8 di Amoninni. Se lui mi manda i testi, i miei lettori sono pronti a leggerli e io sono pronto a fare tutti i lavoretti che servono per mettere a posto la rivista e mandarli online. Perfetto. Spero di continuare così. Se la salute non mi tradisce, potremmo andare avanti ancora per tanto tempo. Perfetto. E allora Gaetano, grazie per aver accettato l'invito ed essere stato con noi, e buon lavoro, con molta pazienza. Dimmi, vuoi dire una cosa finale? Sì. Devo dire che sto andando, non so, alla alla presentazione del libro di Filippo Culotta, è un nostro importantissimo, secondo me, fra qualche anno, lui è già oltre 90enne, scrive ancora, ha una mente lucidissima, più lucida della mia,
non lo so quanto vi è sembrata lucida la mia, ma la sua è ancora più lucida. Scrive in siciliano, in cefaludese, cifalutano, ma è uno spettacolo. Non so se hai letto le sue cose, è un autore meraviglioso. Noi lo abbiamo scelto, spesso nella nostra chat diventa protagonista con le sue trovate letterarie, che sono veramente un capolavoro. Io sono innamorato del suo modo di esprimersi in cefalutano. Giustamente, se lo dessimo in mano a Fonso per correggerlo, troverebbe tante irregolarità, ma lui non pretende di scrivere in siciliano, pretende di scrivere in cefalutano, e lo fa con molta competenza. Buona continuazione a tutti. Ciao Gaetano e complimenti a Monilli. Ciao Gaetano. E allora Fonso, so cosa pensavo, per collegarmi a quello che aveva detto all'inizio la maestra, i due ragazzi che organizzano Si Racconta e ora Gaetano Moccero, che l'attualità ci impone una serie di strumenti didattici, e questi strumenti multimediali, quindi quando abbiamo la lettura, il video, cioè io immagino e sogno un podcast Si Racconta che si possa anche evolvere con un cortometraggio visivo, nel frattempo oltre che l'audio del podcast ci sia anche la possibilità di avere il materiale cartaceo, la fiaba cartacea che il bambino legge e nel frattempo vede il cartone animato e ascolta gli autori. Quindi secondo me questa possibilità multimediale di raggiungere la conoscenza linguistica, secondo me oggi è molto importante, e ci sono gli strumenti, come diceva Gaetano, perché questo si possa fare. Sì, sono d'accordo con te. Allora, a questo punto, prima di passare all'ultima parte della diretta, io voglio farti vedere una cosa che ha realizzato Gaetano Moccero. L'ha realizzata, si avvicina a quello che stavi dicendo tu, vediamo se riesco a mandarla. Eccola qui, tra poco dovrebbe partire. È solo l'inizio, ovviamente, non è tutto. Si racconta che ai tempi antichi c'era carini una giovina più bella sa di lo sole, fatta di sangue e latte, che si chiamava la bella di Liccari. Chi fa? Succede una volta che venne in Sicilia un imperatore di Levante, una gran quantità d'esercito, e fece la guerra allo regno. Vinceo e dopo si mette a fare sacco e fuoco senza pietà, alle vecchi e agli uomini decapitati, alle femmine e alle picciriddi, tutti prigionieri. In tale mazzo ngaglia la bella di Liccari. Oh potenza di Dio, dice, e com'è così bella, subito si portasse all'imperatore. Poi continua. Questo l'ha realizzato Gaetano Moccero con la voce narrante di Gaetano Forte. Chiaramente Gaetano Moccero sa lavorare bene con l'intelligenza artificiale, ce ne siamo resi conto tutti quanti, e quindi può produrre cose del genere. Questa è una sperimentazione soltanto, l'ho fatta vedere. Spero che non si sia arrabbiato Gaetano, perché era un esperimento che comunque già ha un certo effetto, direi, no? Va benissimo. Marco, ora ti voglio far vedere un'altra cosa, vediamo se tu hai mai visto questa cosa qui. Via, partiamo, andiamo a cinema. Marco, facciamo finta che siamo a cinema.
cacca di vite, la carta, vedi citigli, vedi luci, minchia! Accattati vite, in luna di Paceco, in mendone di Papareggia, accattati vite! Quando ne vuole, signora mia, io! Ora acceleriamo, belle folle, sai! Bene, questo era l'inizio di un cortometraggio amatoriale, La Murie, il cui regista e ideatore è stato ed è Nino Barone, che è qui con noi ospite, forse anche lui da una macchina, giusto Nino? Salutiamo! Ciao Marco, ciao Fonso! Ciao Nino! E allora Nino, anche tu... Cose belle Nino! Cioè, eccezionale, tu dici che è un cortometraggio amatoriale, per carità, lo sappiamo che non fai di professione di regista, però è fatto molto bene, devo dire, e anche chi recita, alcuni non sono neppure professionisti, tu per esempio non sei un attore professionista, Peppe non è un attore... A me piace molto il teatro, come voi ben sapete, ho già qualche esperienza teatrale, però per mia scelta non l'ho mai portato avanti, perché il teatro è anche sinonimo di impegno, e per quelli che sono i miei tempi, per quelli che sono i miei doveri, per quelle che sono, diciamo, le mie priorità, mi è impossibile farlo, però mi piace tanto. E lì ci sono alcuni che provengono comunque dal teatro, il teatro dilettantistico, e alcuni hanno pure esperienze in fiction televisive, hanno fatto delle figurazioni speciali, eccetera eccetera. Altri sono persone così che si sono messe lì per puro divertimento, avendo sposato un po' la mia idea, perché diciamo che la cosa più importante in questa situazione è la cosa, diciamo, che ci spinge a fare ciò, è l'amore per la lingua siciliana. E poi perché ci piace stare insieme e ci divertiamo. Salutiamo Ninni Magri, un eccellente poeta, membro come Nino Barone, come Giuseppe Gerbino, come Alessio Patti, come Euranio La Spisa. Salutiamo Arcangela Rizzo, anche lei fanno tutti parte del collegio scientifico dell'Accademia della Lingua Siciliana, che non comprende soltanto degli studiosi, eminenti studiosi, quale il professore Alfonso Campisi, che come sapete è titolare della cattedra di filologia e romanza, nonché della cattedra che lui ha istituito, prima cattedra al mondo di lingua e cultura siciliana presso l'Università La Manuba di Tunisi, il professore Cipolla, che tutti conosciamo, il professore Belina della Polonia, esperto in lingue minoritarie, il professore Marco Tamburelli, un altro grande esperto di bilinguismo e di lingue regionali e minoritarie, e spero non mi sfuggano altri, il professore Costa, Massimo Costa, il professore Alfonso Gambacurta, eccellente sociologo e grande esperto di lingue locali siciliane, quali il siciliano, ma anche i dialetti gallo-italici. Mi sto scordando qualcuno, Marco, del collegio scientifico? Spero di no. Perfetto. E allora, dicevo, ci sono dei complimenti, già li abbiamo saliti. C'è Peppe Casalute, Giuseppe Gerbino. Allora andiamo a vedere un piccolo pezzo in cui si vede Peppe Gerbino, ok? Visto che Peppe ci sta ascoltando, mandiamo un piccolo spezzone di La Murie in cui si viri Peppi cu somuglieri, e già avete capito che la Murie non sempre è facile. Vediamo che si dicono. Oh Peppi, chi hai? Ti vedo pensieroso. No, niente, Caterina, sogno sta. E chi su lo capivi? Si è confuso per lo travaglio.
una gianotte in bianco. Ma tu parla con Caterina tua. Tu sai che puoi parlare senza nudo freno. Ma tu stasera dimmi, non c'è. Se dune una zappata o metti il reno, dopo ti lascio un pace casomai. Già mangiare tutta la giornata. E allora non vanno molto bene le cose fra di loro. Nino, credo che ci sia anche un'attrice collegata, Valentina Eterno, però il video non è acceso. Valentina, vediamo, ecco Valentina. Valentina, la facciamo salire subito sul palco. Ciao Valentina. Buon pomeriggio, grazie dell'invito. Grazie a te per averlo accettato. Ora, non mi dire che tu non sei attrice, perché sei bravissima. Grazie. Hai esperienze di teatro. Esperienza, 10 anni di esperienza alle spalle, tra cinema e teatro. Si vede, veramente complimenti. Allora a sto punto io mando una clip, un piccolo pezzo in cui ci sei tu e Nino. Vai. Perché l'altra coppia è Nino Cuttia, già abbiamo visto la prima di Peppe, e invece ora mandiamo lo spezzone in cui ci siete. Wow, c'è lui, vediamo di prenderlo subito, speriamo di non sbagliarci. Eccolo qua, andiamo a vedere, ascoltare. Ma se non che si mangia, non può dire. Io mi mangiassi un piatto di pastina. Pezzetto di lenticchia, per piacere. Sembra a mangiare, pensi. Caspedina. E tu che pensi sempre a puliziare? Che vi sta a dire io di sta follia? Levati scarpe, non ti ritirare prima dell'1:30. E camorria. E allora, non è stato un caso che ho fatto finire la clip con Camurria, perché ora voglio parlare di un'altra Camurria, che non è per niente Camurria, è bellissimo, anzi è facilissimo da leggere, ma ora ci arriviamo. Prima volevo chiedere a Valentina, ma che ambiente hai trovato in questo cast che ha creato Nino? Perché alla fine del cortometraggio ci sono degli spezzoni che non hanno nulla a che vedere col cortometraggio, ma diciamo di backstage quasi, e si respira un bel clima, è così. Sì. Ma divertitelo! Sì, tantissimo. Sì, è un ambiente. Ma la cosa bella di fare queste cose è questa. Io ho un'esperienza, devo dire, anch'io non sono professionista in questo campo, però quando ero picciutteddo ho fatto un film, pure io, e ci siamo divertiti da pazzi, tutti non attori professionisti, ma divertemmo veramente, guarda, in maniera incredibile, quindi io vi capisco, è stata sicuramente una bellissima esperienza, anche per chi lo fa di professione, ma la parte più bella la farò vedere tra un po' di Valentina e della collega che per ora mi sfugge il nome, aiutatemi Nino, come si chiama? Deborah, bravissima anche lei, bravissima, vi consiglio di vedervi questo cortometraggio. E allora, prima di passare a vedere questa clip, Camurria, che cos'è Camurria? Camurria è un libro che ha prodotto Nino da pochissimo, cioè da quant'è che si può acquistare Camurria, Nino? Praticamente è uscito domenica, ufficialmente domenica scorsa, quindi io ancora materialmente le ho ordinate, non ho le copie dentro, quindi è fresco. Ma io ti faccio domande, ma io l'ho letto tutto perché ho dovuto fare la prefazione, mi è stato chiesto di fare la prefazione, quindi lo conosco. E ti ringrazio per la prefazione. Prego, però faccio finta di non conoscerla e ti chiedo, ma di che parla Camurria? Allora, intanto ho voluto mettere come titolo Camurria perché io la ritengo una delle parole più belle del patrimonio
linguistico siciliano, una parola che noi nel corso della nostra vita, nel corso delle nostre giornate, diciamo, pronunciamo così, così a bizzeffe, possiamo dire. Quindi mi piaceva talmente, e poi all'interno poi vi è anche una spiegazione, le teorie etimologiche, insomma, che ci sono. Io non mi sono solamente basato su una teoria, ma ho cercato di metterle tutte insieme per avere un quadro. Il lettore così ha un quadro più generale di quello che è appunto l'etimo di una parola. Io mi sono divertito perché a me della lingua siciliana mi piace più che altro quelle che sono le frasi tipiche, gli idiomatismi, e mi piace, come dire, andare a ricercare la loro origine, il perché lo diciamo, perché spesso noi pronunciamo tante di quelle frasi e di quelle parole di cui non sappiamo la storia, non sappiamo la provenienza. Ecco, questo libro, che potrebbe essere anche il primo di altri volumi, perché io sono sempre in fase, diciamo, di studio, sono sempre sopra l'onda, diciamo, e da questo punto di vista, quindi vado sempre a ricercare, a comprare libri nuovi, a vedere, e cerco di poi, di tutto quello che studio e di tutto quello che mi rimane, di tutto quello che mi piace di più, cerco poi di immortalarlo in un volume, così per metterlo a disposizione dei tanti amici e dei tanti miei, diciamo, come dire, sostenitori. Perfetto, Nino. E allora io direi di passare subito a vedere questa scena carinissima, ce ne sono tante, in cui si vede la bravura veramente delle due attrici. Praticamente, però forse prima, quasi no, vabbè, dai, andiamo con questa scena. I mariti ne escono di casa e le mogli, che sono vicine di casa, si incontrano nel cortile. Vediamo che succede. Fece la giorno, da mente che soppiava canto, mi trasi l'inno in to soggiorno, di stampa e per tozze, non sa quanto. Allora mio marito, non da dannare, quando mi vedi culucato, mi dici, pensi sempre a travagliare, ma poi ci piace tutto sistemato. E invece a me lo sai, mi fa sfasare quando è che pulizzo lo gabinetto. Ti pare, aspetta. No. Si va a infilare e lascia poi che scuola il rubinetto, che poi non c'è una volta, non si fila. Ma come fa che sbagliate in primira? La fotocopia di mio marito. Pertanto poi c'è sempre la cretina che pulizia l'ignuna. Saporito all'orda, si lamenta, una rovina. Un sacco storno so che cucinare. Ti pare si accontenta lo fedente? Quanto problemi pure per mangiare. Di socco faccio, non ci piace niente. Pasta con l'olio, manca a chiacchierare. Che da cosuto, trova amaro arzente. Ti giuro, la mia viene di vociare. È sempre tutto rongole e lamenti. L'altro giorno, per un sentirlo parlare, ci preparava un piatto saporito, con tanto amore, stesa a cucinare tutta la mattinata. E ho scimunito, salza una cucchiarata e sai che fa? Mi dice, è meglio che già di mamma. E allora, bravissima Valentina, bravissima, veramente brava. Ti volevo chiedere una cosa, io non so se gli ascoltatori hanno notato una particolarità di questo cortometraggio, di questa commedia trasformata in cortometraggio. La particolarità qual è? Che tutto è rimato, cioè ci sono rime, esattamente. Volevo chiedere a Valentina, questo qui ha aiutato nella recitazione oppure ha disturbato, perché è un po' inusuale chiaramente, oppure è stato completamente ininfluente? Non lo so, che esperienza è stata? Diciamo che è un po' più complicato recitare in rima, perché tu te ne vai con la rima che ti corrisponde e ti viene un po' difficile.
Però siamo stati grandi, cioè siamo stati bravi con l'aiuto del nostro regista che ci ha supportato. Abbiamo portato un'innovazione nella recitazione, quindi sì, è stata una cosa bella, nuova. Nino lo sa, io dico sì a tutte le cose che mi propone, perché io a Nino lo conosco da 6 anni e quando ancora ricordo la sua prima telefonata, che era un semplice sketch che doveva finire presto, invece poi è nata una fiction, tutto in dialetto siciliano, quindi già la nostra collaborazione artistica va avanti da un po' di anni. Quindi è quello il segreto, essere sempre accollativa. Nino lo sa, quando mi propone una cosa io dico sempre sì, alla fine escono delle cose veramente belle. Io mi diverto, mi piace recitare, mi piace farlo, mi piace mettermi a disposizione delle persone, le persone si divertono, quindi sia una cosa bella. Io spero che possiate fare anche tantissime altre produzioni così deliziate noi che non siamo dall'altro lato della telecamera, ma siamo a osservarvi quando la produzione è finita e la volete proporre. E allora, ora che vi ho detto che i dialoghi sono tutti rimati, allora a questo punto vi faccio vedere l'ultima clip, così ci fate ancora più attenzione. E l'ultima clip non poteva che essere i due mariti, Sindini Scero, e si sono incontrati ovviamente al bar. Vediamo. È brevissimo. Adesso ti trovo qua, che sei coscetto, scappaste un'altra volta da tua moglie o fusti assicurato. Non stare affritto, davanti di un amico non ti sciogli. Tu la capisci, è bravo. Se c'è un casa, mi dice, esci di che fare. Appena me ne esce, piglia e sfasa. Dice, sei sempre sciuto a cusciolare. La fotocopia di da mia moglie. Per stare a fianco a mia tutta la vita, l'andisi che priava a Santa Rita e ci diceva, lo voglio alle mie pere. Prosita, ti faccio le auguri. Perché c'è me per bene del bisogno. E io sogno consumato. Non mi piogno, ma tu sei condannato alle torture. Bravissimi anche voi, bravissimi, attori non professionisti, veramente in gamba. Giusto Valentina, che voto diamo? Tu che sei esperta. 10. 10 sia a Peppe che al Nino, bravissimi. Veramente. Marco, tu l'hai vista tutta oppure la stai vedendo ora, per curiosità? No, ancora non l'ho vista, quindi ora mi è incuriosito e sicuramente dovrò andare a vedere. Poi dico, sono uno spettacolo, è una coppia di fatto, ormai Giuseppe e Nino sono una coppia di fatto e che sono spettacolari insieme. In che senso sono una coppia di fatto? Nino, che combinai tu Giuseppe? Allora, se ci fosse Giuseppe Gerbino, ti avrebbe sicuramente mandato a quel paese. Perché non è la prima volta, non è la prima volta che ci dicono e ovviamente ci fanno questi complimenti, perché effettivamente lo penso anch'io e lo pensa pure Peppe, che quando ci mettiamo insieme, diciamo, questo sodalizio, questo duo ha un effetto positivo a chi ci guarda, a chi ci ascolta, un poco perché io sono un po' il provocatore e lui è quello che è il vero comico, tra virgolette, della situazione, ok? Quindi diciamo ci completiamo e questo ce lo dicono sinceramente in tanti. Io, se voi mi permettete, volevo intanto ringraziare il comune di Valderice che ci ha dato il patrocinio per poter girare lì al Borgo di San Marco, a Borgo di San Marco, queste riprese, e volevo ringraziare anche l'Accademia per il patrocinio e poi ho visto che c'è un messaggio anche da parte della Proloco di Valderice che ha scritto, perché proprio oggi per la giornata nazionale dei dialetti e delle lingue locali la Proloco sulla pagina ufficiale, la Proloco di Valderice, ha pubblicato il cortometraggio, quindi un saluto anche alla Proloco di Valderice che è stata vicino a noi. E allora io vedo che c'è Peppe che continua a seguirci, ma a sto punto perché non ci fa una sorpresa? Peppe, io ti sto mandando il link per accedere allo studio, io non lo so se te la senti.
Vediamo dove te lo mando, su Facebook, un attimino che gli mando il link. Vediamo se ci fa la sorpresa e chiudiamo in bellezza questa diretta, perché già è l'ora di avviarci alla conclusione. Lo mandi pure tu? Io gliel'ho mandato nel gruppo che abbiamo, la Murier, in cui c'è anche lui. Allora può darsi che non può entrare. Sta scrivendo? No, non ci può sapere niente. Peppe, è misterioso. Vediamo se compare. Intanto gli applausi e i complimenti continuano ad arrivare per voi tutti. Va bene, sicuramente. Un caro saluto al mio amico Ninni Magri, che ho visto che ha scritto. Un caro saluto e da me un abbraccio. E io volevo salutare, se ancora tra noi, Rita Elia, che ha scritto, ci ha salutato, che fa parte del consiglio direttivo dell'Accademia, oltre che essere una poetessa anch'essa, è presidente di un'associazione importante che opera nel territorio della sua città, che si chiama Termini d'Arte, che organizza tante cose belle. Bene, ragazzi, io vi ringrazio, ci avviamo davvero alla conclusione. Volevo dare una piccola notizia, non è nulla di particolare, però è un segnale, diciamo. L'Accademia della Lingua Siciliana, in occasione di questa giornata nazionale del dialetto e delle lingue locali, ha voluto proporre ad alcune testate giornalistiche di pubblicare, per celebrare questa giornata, di pubblicare un articolo interamente in lingua siciliana, e devo dire che alcune hanno risposto positivamente pubblicando questo articolo. E chiudiamo in bellezza! Cae il Duce! Peppe! Ciao a tutti! Ciao Peppe! Allora, complimenti! Poi Peppe c'ha una qualità, fa ridere, cioè è proprio... non so se prenderla come un complimento oppure come un'offesa, però comunque intanto ti ringrazio. No, aspetta! Perché così Peppe fa ridere, insomma, non è bello da dire, Ponzo, però ok, l'accetto, dai. Ma io non volevo dire che tu fai ridere ora! Fai ridere quando fai l'attore! Peppe, ti conviene prenderla e basta, dai. Appunto, mica dillo a così e basta, non fai più discussione. Vabbè, evito di rispondere. Va bene. No, allora, io ricordo ancora invece quando è nato la Murier. Nino era a casa mia, perché vero è che noi siamo molto uniti, senza fraintendere. Però è pur vero che è un sogno che tu chiulagnuso. Io mi dice sempre e facemo, e quindi quel giorno ho detto vieni a casa mia e ne parliamo. E lui si è partito da Trapani per l'amore di fare qualcosa. Eravamo qua in veranda, si parlava, e da questa idea abbiamo iniziato, cioè la Murier è nato con i botta e risposta via SMS. Così, è nato così, tant'è che all'inizio, diciamo, era una piccola parte, l'abbiamo portata a teatro, inserendo poi delle poesie, e poi pian piano è diventata una vera e propria commedia. Il cortometraggio che voi avete visto, che è online, è solo una parte, perché tutta la storia è veramente bella, tant'è io spero, ora sono io a dire a Nino di continuare e portarla al termine anche a mo' di video, diciamo, non solo come opera teatrale, perché racchiude veramente tutto quello che riguarda l'amore fra i coniugi, fra marito e moglie, fra due persone che si amano, dall'inizio, dai battibecchi fino alla fine, e non svelo altro, però ripeto, già è stata portata in teatro diverse volte e mi piacerebbe che diventasse più di un semplice cortometraggio, che fosse tutto completo. Ora Nino, ora sta a te, ora tu mi dici sempre a mia facciamo, ora sta a te. Va bene, ma io problemi non ce n'ho, domani mattina possiamo riprendere le riprese. E comunque sì, il fatto di recitare in rima, per chi non è abituato, è una difficoltà, perché comunque te ne vai seguendo il ritmo e molte volte il significato non è che si ferma in quel verso, continua, quindi c'è una difficoltà in più, perché non è la semplice recitazione di un verso, ma devi renderla naturale.
e quindi è una difficoltà in più. Quindi faccio ancora una volta i complimenti a Valentina, a Deborah, che comunque l'hanno interpretata alla grande, riuscendo perfettamente a evitare sia la cantilena dell'endecasillabo sia l'accentuazione del verso stesso, rendendola il più naturale possibile. Ma anche i complimenti, Peppe, consentimi, vanno pure alle comparse, diciamo. Assolutamente, a tutti. A quelli del mercato. C'era questo mercato tutto siciliano all'inizio con i bagnatori, ognuno che sbandierava la propria merce che aveva, tipico appunto del mercato siciliano. Ovviamente una riproduzione molto, molto ridotta, però carina, in questo angolo del borgo di San Marco, che è veramente qualcosa di incantevole. Fonso, Marco, quando siete qui in zona, vi porterò con molto piacere a visitare il borgo di San Marco a Valderice. Permettimi di aggiungere che è tutto fatto, come si dice a Milano, a gratis. Abbiamo realizzato una cosa graziosa, poi può piacere o meno, senza soldi, solo ed esclusivamente grazie alla collaborazione degli altri, di tutti, e grazie alla passione. Tutto qua. Veramente, non c'è bisogno di grandi cose per effettuare cose graziose. È encomiabile, il risultato eccellente, devo dire. E allora, è arrivata l'ora di salutarci. Questa diretta sarà visibile per pochissimo su Facebook. Lo sapete, le nuove regole di Facebook dicono che poi tolgono le dirette, non rimangono a vita sul social, ma sarà visibile sempre sul nostro canale YouTube. E se qualcuno ancora non è iscritto al canale YouTube dell'Accademia, gli consiglio di iscriversi. Questo è l'indirizzo del canale YouTube dell'Accademia e lì potrete rivedere la diretta. E allora io ringrazio tutti gli ospiti, ringrazio tutti quelli che hanno ascoltato questa diretta e seguite sempre la pagina dell'Accademia della Lingua Siciliana, perché cerchiamo tutti quanti di offrire sempre qualcosa di nuovo e di interessante per fare sì, che questa benedetta nostra lingua non si perda, possa essere promossa, tutelata, parlata e trasmessa soprattutto. Noi stimoliamo i genitori, ma anche i nanni, parlateci in siciliano ai vostri nipoti, ai vostri figli. Questa è la maniera migliore per trasmettere la lingua. Fatelo, pensate, c'è una cosa importante dal punto di vista culturale e una ricchezza che date ai vostri cari, ai vostri piccoli. Bene, Marco, a te la parola per concludere. Do a te il compito di chiudere. Grazie. No, io volevo, se possibile, non so se Fonso hai la possibilità di scrivere nei commenti o qualcosa per il gruppo WhatsApp che abbiamo creato come Accademia, come Associazione Culturale Siculomania. È un gruppo WhatsApp che però è aperto solo agli amministratori, dove noi cerchiamo di fare un distillato, cioè c'è un messaggio ogni tanto per evitare di appesantire o di infastidire, perché nei vasti gruppi poi ci si perde e molti non controllano e non seguono il gruppo. Quindi noi facciamo un distillato di un testo di lingua siciliana o una parola e ne spieghiamo il significato di tanto in tanto. Il gruppo si chiama Insegniamo Nilo Siciliano. Il numero di telefono per il collegamento a questo gruppo è il 347 16 71 731. Quindi prima di salutare, per chi lo vuole si può avvicinare a questo gruppo, che ripeto è solo possono messaggiare solo gli amministratori, che siamo io e Fonso, quindi c'è un messaggio proprio centellinato nel tempo. Io sono sempre felice quando Fonso ci invita o organizza queste giornate, perché penso che siano queste dirette intanto perché è l'occasione per rivederci. Io Giuseppe e Nino purtroppo li vedo
spesso solo in queste occasioni, li ascolto e li seguo su Facebook, ma ho il modo di vederli, di sentirli solo in queste occasioni, quindi ringrazio sempre Fonso per riuscire a organizzare queste dirette e do un saluto a tutti. Bene, io ringrazio Marco per sostituirmi spessissimo ultimamente di presenza, perché io per le mie condizioni familiari non mi posso muovere, quindi veramente Marco sta facendo un grandissimo lavoro per l'Accademia. E allora chiudiamo, grazie a tutti e ci vediamo la prossima volta. Salutiamo! Ciao a tutti! Ciao! Ciao. Ma com'è?